È molto importante riunirsi in gruppi per fare dei rituali e che è molto importante di mettersi insieme perché sembra che questa società ha tanto bisogno di che le persone si riuniscano e si dicano la verità, che cominciano a lavorare sobre se stesse, si togliono la roba, dico la roba psicologica evidentemente, togliersi le maschere, queste menzogne di perfezione, mostrarsi come siamo, mettersi in gioco, mettersi a lavorare, sentirsi come una sola famiglia, come un solo spirito. Perché sembra che la questione è così, che siamo una forma di spirito vivo, una vibrazione conscia, amorevole, a sveglia. Allora io voglio cominciare questo incontro con una storia che mi piace molto. È una storia di un cuco divino, una storia indiana di un cuco divino. Questo cuco divino è dei fagioli sacri, no? Allora le dei le dicono ai dei, le dicono per favore deve cucinare per noi di questa zuppa dei fagioli sacri che ne vogliamo mangiare. Allora lui va al giardino e le dice ai fagioli sacri, le dice guarda i dei ti vogliono cucinare, è l'ora di andarsi a cucinare. E loro dicono vamos a cucinarsi, che non sa neanche che cosa è essere cucinati. È come uno dice vamos a fare la terapia, quando si trovano lì. sì, no, lei va alla zuppa, allora tutti saltano alla zuppa, no? Insieme si mettono lì e mettono a nuotare, e dopo l'acqua diventa calda, comincia a diventare più calda, loro cominciano a affogare un pochino e cominciano ad avere un pochino di angoscia, sentono che sono troppo umidi, che qualcosa sta arrivando, che si stanno ammorbidendo perché erano molto duri, e stanno ammorbidendo, cominciano a gridare, dicono aiuta, non vogliamo essere più cotto, è finito, non vogliamo ritornare. Allora il cuco non sa che cosa fare, e medita e di repente trova una idea. E l'idea è dirle alle fagioli, le dice guarden, voi andate a lasciarvi cuocere, si ammorbidiranno tanto che si disintegreranno, e quando si disintegreranno e diventeranno una sola zuppa, saranno bevuto per i dei, entreranno dentro del corpo dei dei e diventeranno il corpo, la sangue, le viscere, le ossa, lo spirito e l'anima dei dei. Allora il fagiolo dice, bueno, allora sì, e si lascia cuocere, no? Un poco come noi, io vi vedo un poco come i fagioli. E anche a me, perché anche io mi vedo come un fagiolo, io mi considero un essere in costante di sviluppo e veramente ho la gioia di poter assistere e il dolore anche perché attraversare le crisi della trasformazione è forte, di vermi trasformarmi, rendermi conto alla fine che non sono arrivato a gran cosa sino a un altro passo di più. Quando arrivo a qualcosa dico, sono arrivato all'illuminazione, sono arrivato, e mi rendo conto che ancora, allora è infinito alla fine, dunque è un processo, è il contatto, viviamo in un mondo, sembra che è una zuppa, e viviamo come dei fagioli e come degli individui separati, come se no, lo spazio non esisteva tra di noi. Sembra che già non è così, lo spazio è qui, lo spazio è pieno.